Serratura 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 Utile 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 Fazzoletto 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 Chiaramente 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 Se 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 Dovere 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 Rompere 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 Fissare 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 vero? un altro serratura utile fazzoletto chiaramente chiaramente se se dovere dovere rompere rompere fissare vero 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 un altro un altro per favore per favore per favore per favore isola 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 abitudine abitudine simpatico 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 stazione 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 qualunque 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 tesoro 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 per favore perdonare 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 per favore così così per favore per favore per favore isola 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 abitudine abitudine simpatico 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 Perdonare Perdonare Maleducato Maleducato Così Così Arachide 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 Ogni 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 Regalo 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 Fretta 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 Pacco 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 Fallimento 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 Angelo Rifiuto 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 Crescere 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 Questo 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 Arachide Arachide Ogni Ogni Regalo Regalo Fretta Fretta Pacco Pacco Fallimento Fallimento Angelo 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 Rifiuto Rifiuto Crescere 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 Questo Aspro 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 Favore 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 Di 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 Pilota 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Spiegare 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 Drogheria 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 Accedere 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 Starnuto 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 Filma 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 Aspro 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 Favore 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 Di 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 Pilota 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 Ufficio postale Ufficio postale Spiegare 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 Starnuto Film Film Pazzo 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 Museo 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 Miracolo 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 Tonno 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 Meravigliarsi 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 Salato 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 Sopra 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 Raccontare Raccontare Aspettarsi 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 Pazzo, pazzo, museo, museo, miracolo, miracolo, tonno, tonno. Meravigliarsi, meravigliarsi, salato, salato, sopra, sopra, raccontare. Raccontare, aspettarsi, aspettarsi. Box auto, box auto, vaso, vaso, vaso. Vaso, insetto. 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 Teatro. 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 Limite. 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 Magnete. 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 A voce alta. A voce alta. A voce alta. Tra. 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 Allievo. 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 Dove. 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 Di. Tipo. Di. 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 4. Limite Magnete Magnete A voce alta A voce alta Tra Tra Allievo Allievo Dove Dove Sembrare Sembrare Trova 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 Scienza Scienza Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Citare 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 Gara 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 Capace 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 Scegliere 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 frustrare olio olio parecchi parecchi trova scienza scienza al di fuori al di fuori citare citare gara gara capace capace scegliere scegliere frustrare frustrare a olio a olio parecchi parecchi stanco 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 calma calma liscio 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 credere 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 fiducia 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 Sveglio Cravatta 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 Confuso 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 Programma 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 Soggetto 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 Stanco Stanco Calma Calma Liscio Liscio Credere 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 Fiducia Fiducia Sveglio Sveglio Cravatta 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 Programma Soggetto Soggetto Appartenere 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 Gusto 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 Dimenticare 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Sacco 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 Giungla Momento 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 Corsa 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 Presto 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 Appartenere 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 Il quarto. Sacco. Sacco. Giungla. Giungla. Momento. Momento. Corsa. Corsa. Ulteriore. Ulteriore. Presto. Presto. Dito. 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 Persona. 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 Introdurre. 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 Differenza. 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 Deve. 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 Elicottero. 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 Piatto. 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 Eccitare. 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 Volontà. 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 Coca-Cola. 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 Dito. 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 Persona. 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 Deve. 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 Elicottero. Elicottero. Piatto. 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 volontà coca cola male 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 ragazzo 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 capitano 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 prezioso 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 guarbaroba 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 rotolo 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 minuscuro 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 doppio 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 tagli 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 contare male male ragazzo ragazzo capitano capitano prezioso prezioso guardaroba guardaroba rotolo rotolo minuscolo minuscolo doppio doppio taglia taglia contare contare aderire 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 assistere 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 Vario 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Chiodo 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 Comico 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Una volta Una volta Una volta Cucina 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 Lavanderia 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 Aderire Aderire Assistere Assistere Vario Vario Stare in piedi Stare in piedi Chiodo Chiodo Comico Comico Due volte Due volte Una volta Una volta Cucina Cucina Lavanderia Lavanderia Coraggio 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 Pericoloso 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 Sentire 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 Lavoro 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 Suolo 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 Vita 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 Corretta Corretta. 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 Rispetto. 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 Linea ZIG ZAG. Significare. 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 Coraggio. Coraggio. Pericoloso. Pericoloso. Sentire. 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 Lavoro. Lavoro. Suolo. Suolo. Vita. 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 Corretta. Corretta. Rispetto. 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 Linea ZIG ZAG. Linea ZIG ZAG. Significare. Significare. Mordere. Vela. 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 Mordere. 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 Bolla. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Cura. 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 cura contanti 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 proprio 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 preferire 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 trascorrere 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 meglio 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 vela vela mordere mordere bolla bolla essere d'accordo essere d'accordo cura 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 contanti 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 proprio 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 preferire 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 trascorrere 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 meglio meglio aggravrio ruvido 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 campo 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 passo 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 generale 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due corona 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 cioccolato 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 onesto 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 sciopero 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 mal di stomaco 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 ruvido ruvido campo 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 passo passo generale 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 sciopero tutti e due tutti e due corone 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 cioccolato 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 sciopero mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco roccia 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 Grido. Ottenere. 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 Portare. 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 Trimestre. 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 Passato. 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 Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. Amichevole. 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 Fra. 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 Roccia. Roccia. Niente. Niente. Grido. Grido. Ottenere. Ottenere. Portare. Portare. Trimestre. Trimestre. Passato. Passato. Mal di testa. Mal di testa. Amichevole. Amichevole. Fra. Fra. Ottavo. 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 Paio. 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 Ladro. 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 Seguire. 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 lupo. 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 Macchina. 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 Stagno. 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 Dividere. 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 Timido. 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 Mai. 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 Ottavo. Ottavo. Paio. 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 Ladro. Ladro. Seguire. Seguire. Lupo. Lupo. Macchina. Macchina. Stagno. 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 Dietro a Dentifricio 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 Giovane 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 Prendere un prestito? Prendere un prestito? Prendere un prestito? Prendere un prestito? Secondo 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 Mestallo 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 Corto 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 Diffronte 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 Importante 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 Secolo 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 Dietro Dietro a Dietro a Dietro a Dentifricio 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 Giovane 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 Prendere un prestito? Prendere un prestito? Secondo Secondo Metallo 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 Corto Corto Diffronte DI FRONTE IMPORTANTE IMPORTANTE SECOLO SECOLO TAVOLO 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 SALTA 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 MENSOLA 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 INTELLIGENTE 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 TRANE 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 DISSEGNARE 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 POLBERE polvere mal di denti mal di denti mal di denti da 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 luminosa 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 tavolo tavolo salta salta mensola mensola intelligente intelligente tranne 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 disegnare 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 polvere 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 mal di denti mal di denti da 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 luminosa luminosa perdona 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 scusarsi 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 desiderio preferito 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 palestra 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 scogliattolo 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 paradiso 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 incontro spazio spazio perdono scusarsi scusarsi desiderio desiderio preferito palestra scogliattolo paradiso paradiso quotidiano incontro incontro spazio spazio o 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 indossare indossare medicina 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 mercato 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 Metà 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 Lingua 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 Rosa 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 O O Bisogno Bisogno Ancora Ancora Come Come Indossare Indossare Medicina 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 Mercato Mercato Metà Metà Lingua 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 Discorso Discorso Pure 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 Intossare Azienda Come azienda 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 cittadina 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 dolce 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 gettare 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 ambulanza ambulanza celebrare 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 passaggio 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 genitori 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 discorso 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 pure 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 azienda azienda rada cittadina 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 dolce dolce Gettare Gettare Ambulanza Ambulanza Celebrare Celebrare Passaggio Genitori Genitori Confortevole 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 Passattempo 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 Parite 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 Scudere Discutere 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 Volere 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 Loro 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 Stupido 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 Undicesimo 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 Qualcosa Straniero Confortevole Confortevole Passatempo Passatempo Parete Parete Discutere Discutere Volere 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 Loro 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 Stupido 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 Undicesimo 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 Linguaggio Linguaggio riempire abbastanza abbastanza senza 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 esprimere esprimere grotta grotta conservare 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 smussato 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 signore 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 linguaggio linguaggio dare dare riempire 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 abbastanza abbastanza senza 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 esprimere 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 grotta grotta sottostante riempire sottostante di riempire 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 ombrello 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 Guida guida cerchio cerchio perché data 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 vasto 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 diligente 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 castello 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 diverso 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 ombrello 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 spesso spesso guida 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 cerchio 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 perché perché che che e data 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 costo vasto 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 distante diligente diligente castello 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 diverso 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 pezzo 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 bicas DGHILLI DIFFICILE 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 Difficile. Sedersi. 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 Pace. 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 Scacchi. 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 Potrebbe. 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 Buio. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Lotto. Lotto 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 Pezzo Pezzo Di chi Di chi Difficile Difficile Sedersi Sedersi Pace Pace Scacchi Scacchi Potrebbe Potrebbe Buio Buio Cartone Animato Cartone Animato Lotto Lotto Perficionare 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 Colpa Attento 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 Imbarazzato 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 Erba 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 Bagno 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 Filato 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 Solo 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 Tosse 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 Ospedale Perfezionare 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 Colpa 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 Eguardo Sele solo tosse ospedale ospedale coppia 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 natale accanto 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 causa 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 congratulazione attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale Genere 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 Permettere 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 Noioso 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 Irritato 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 Coppia Coppia Natale Natale Accanto Accanto Causa Congratulazione Congratulazione Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Genere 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 irritato dentro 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 ordine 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 insieme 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 paura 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 presto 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 cartello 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 pigro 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 spiagge spiagge odiare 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 costruire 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 dentro ordine ordine insieme insieme paura paura presto presto cartello cartello pigro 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 spiagge spiagge odiare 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 costruire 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 noi noi arrabbiato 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 capire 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 villaggio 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 questi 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte marmellata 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 sangue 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 velocemente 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 francese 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 noi noi arrabbiato arrabbiato rum legati francese lucan l venture questi questi da qualche parte da qualche parte marmellata marmellata sangue sangue velocemente velocemente francese francese posare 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 tradizionale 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 premio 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 impaurito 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 morto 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 LACRIMA CREARE CREARE MARTELLO POLPO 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 PRIMO POSARE TRADIZIONALE TRADIZIONALE PREMIO PREMIO IMPAURITO IMPAURITO MORTO MORTO LACRIMA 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 CREARE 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 MARTELLA Martello Polpo Polpo Primo Primo Prestare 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 Vertiginoso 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 Nulla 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 Sesto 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 Ricco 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 Moderno Aumentare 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 Misurare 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 Pagimento Pagminto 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 Dizionario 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 Prestare Prestare Vertiginoso Vertiginoso Nulla Nulla Sesto Sesto Ricco Ricco Moderno Moderno Aumentare Aumentare Misurare Misurare Pavimento Pavimento Dizionario Dizionario Interessante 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 Tirare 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 Marzo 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Guaio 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 Soleggiato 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 sposare anche famoso strisciare strisciare interessante tirare marzo marzo condanna frase condanna frase guai guai soleggiato soleggiato sposare anche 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 famoso famoso strisciare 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 certo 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte per maniera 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 Privato Oceano Oceano Prendere Università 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 Mostrare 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 Dolori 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 Mezzo Mezzo Certo Certo Maggior Maggior Parte Maggior Parte Maniera Maniera privato privato oceano oceano prendere prendere università università mostrare mostrare dolore dolore cinese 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 ristabilire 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi contro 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 ingegnere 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 altro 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 costa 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 aspettare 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 pensare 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 palazzo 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 cinese cinese ristabilire ristabilire escursione escursione a piedi escursione a piedi contro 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 ingegnere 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 costa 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 coctito col precisi col cli stino trovare lo motivo può circostare Palazzo Rumoroso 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 Nessuno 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 Sbucciare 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 Capitale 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 Delizioso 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 Saldi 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 Storia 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 raccogliere avventura graziare rumoroso nessuno sbucciare capitale capitale delizioso saldi saldi storia storia raccogliere raccogliere avventura avventura graziare graziare affamato affamato taxi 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 gi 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 copia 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 strano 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 spingere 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 bloccare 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 Scalata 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 Caro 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 Affamato Affamato Taxi Taxi Viaggio Viaggio Già Già Copia Copia Strano Strano Spingere Spingere Bloccare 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 Scalata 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 Caro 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 Terribile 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 colla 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 grado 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 splendere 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 soffio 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 gattino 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 intelligente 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 Avviso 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 Contenere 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 Attraverso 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 Terribile Terribile Colla Colla Grado Grado Splendere Splendere Soffio Soffio Gattino Gattino Intelligente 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 Avviso Avviso Contenere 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 Attraverso Attraverso in giro in giro lamentarsi lamentarsi sabbia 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 scher чем sabbia sabbia forma apprezzare bene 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 nervoso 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 servire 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 globo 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 vacanza in giro in giro lamentarsi lamentarsi sabbia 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 forma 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 apprezzare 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 bene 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 nervoso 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 servire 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 globo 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 vacanza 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 movimento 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 Patata Patata Fortunato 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 Maniglia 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 Classe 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 Vista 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 Giornale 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 Continua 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 Silenzioso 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 Giapponese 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 Movimento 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 Patata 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 Fortunato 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 Maniglia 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 Classe Classe Vista Vista Giornale Giornale Continua Continua Silenzioso Silenzioso Giapponese Giapponese I soldi I soldi I soldi I soldi Incidente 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 Mente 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 Pubblico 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 Linea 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 Diffusione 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 pettine perdere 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 lagro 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 fornitura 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 i soldi i soldi incidente incidente mente pubblico linea linea diffusione diffusione pettine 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 perdere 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 lago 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 fornitura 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 lago dormire lago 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 Insegnare. Pratica. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Condividere. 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 Quale? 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 Fuga. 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 Salvare. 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 Scambio. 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 Poesia. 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 Dormire. Dormire Insegnare Insegnare Pratica Pratica Che cosa? Che cosa? Condividere Condividere Quale? Quale? Fuga Fuga Salvare Salvare Scambio Scambio Poesia Poesia Popolare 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Mossa Mossa Disco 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 Crepa Crepa Diventare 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 Febbre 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 Comunque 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Guadagno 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 Popolare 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 Anche se Anche se Mossa Mossa Disco Disco Crepa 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 Diventare Diventare Febbre Febbre Comunque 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 A buon mercato A buon mercato Guadagno Guadagno Riparazione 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 Amaro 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 Durante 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 Circo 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 Ignorare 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 Pellacanestro Obiettivo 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 Spazzare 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 Nascondere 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 Appena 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 Riparazione Riparazione Amaro Amaro Durante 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 Circo Circo Ignorare Ignorare Pellacanestro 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 Obiettivo Obiettivo Spazzare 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 Nascondere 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 Appena Appena Oppena Leggere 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 Dinosauro dinosauro conoscere entrata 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 ragno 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 generalmente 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 diplomato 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 ritorno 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 sparare sparare vicino di casa vicino di casa vicino di casa vicino di casa leggere leggere dinosauro dinosauro conoscere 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 entrata entrata ragno ragno generalmente generalmente diplomato ritorno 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 sparare sparare vicino di casa vicino di casa vicino di casa solitario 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 progettista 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 pesante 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 immagine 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 abbraccio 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 ascolta ascolta pulito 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 solitario progettista progettista pesante pesante immagine immagine abbraccio abbraccio ascolta ascolta pulito pulito poteva poteva settimo settimo giro giro poteva poteva poteva